Pronto? Sono io, sto andando Dove? Da Michele Ma come da Michele? Mi ha mandato a chiamare, tanto mi trovo comunque Nando tu sei pazzo, quello ti ammazza No, non credo, almeno Vuole i soldi E cosa gli dirai? Cercherò di prendere tempo Ancora? Non ritroveremo mai quei soldi Lo so E Mirko come sta? Sta giocando Nando, paura Anch'io, ora vai Aspetta Mi chiamo dopo Vieni qui, ti sto aspettando Che? Stai nervoso? Non ti preoccupare Se ti rendi soldi Puoi stare tranquilli O se no O se no mi ti dà paura Sto scherzando Nando Voi siete amici? O no? Nando vieni Ti do le spalle Io non le do mai le spalle Non è una questione di educazione È che io non mi fido di nessuno Ma io e te ci conosciamo da tanto tempo E lo so che di te mi posso fidare O mi sbaglio? No Mi posso fidare Certo che ti puoi fidare Però tu non stai tranquillo Forse sei tu che non ti fidi di me Che? Stai preoccupato perché non hai portato i soldi Non abbassare la testa Che fai Nando? Proprio tu Che mi hai insegnato a guardare sempre negli occhi delle persone Hai la stessa faccia che facevo io Quando perdevo a carte E fatta la faccia lo guardo di spalle Mi dicevi Ti ricordi? Se perdi con la testa alta Perdi solo una partita Me lo hai insegnato tu Che lì è successo? Le cose non vanno come credevi Lo sai come dicono gli americani? La donna grassa ha cantato E lo sai cosa vuol dire? Vuol dire che la partita sta per finire I soldi non c'erano ancora Però ne passano altre due settimane Nando, e che mi combini? Alza la testa Siamo amici e te Ce l'hai ancora un po' di orgoglio? O anche per quello ti servono un paio di settimane? Io lo so che tu l'orgoglio ce l'hai ancora E questo è il momento per dimostrarlo I soldi Ce li giochiamo a carte Che dici? Come ai vecchi tempi Se vinci non è successo niente Te ne vai con la testa alta Se perdi Perdi a testa bassa E ti do un'altra settimana Per portarmi soldi Allora? Sì A 31 no Come al solito Vuoi fumare? Sì Bruno Porta qua le sigarette Io ho smesso da parecchio ormai Tu lo sai Non mi piace dipendere da niente E da nessuno Sta a te Quelli che non pagano Di solito non finiscono a giocare a carte con me Noi i vermi li trattiamo in un altro modo Ma tu ti meriti un'altra possibilità Perché tu non sei un verbo A te non ti piace strisciare nel fango Io lo so Io nel fango ci ho vissuto E tu pensi che ci stia ancora Anche adesso stai pensando Quando ti faccio schifo Mi piacciono quelli come te Sono quelli che anche quando stanno con la faccia per terra Sembra che ti guardano dall'alto Quante volte ho perso a carte con te Ti ricordi? Io me le ricordo tutte Mi ricordo i tuoi occhi Le pache che mi davi su una spalla E la voglia che mi veniva di alzarti di spettacolo Tu vincevi Ed io perdevo Però erano solo partite a carte Adesso che ci stiamo giocando Non sono solo i soldi E tu lo sai bene Le carte girano E chi lo sa chi vince adesso È Nando Chi vince adesso Pronto? Tutto a posto, Angelo Come tutto a posto? Messo tutto a posto Le carte girano Ma quali carte? Che dici? Lo so È una lunga storia di fango Di venum Va bene, va bene Ma adesso torna a casa Angelo Che c'è? Nando Faccio questo Anch'io Quando viene papà? Alla prossima I'm in love With the world Through the eyes Of a girl Still around The morning after We broke up A month ago And I grew up I didn't know I'd be around The morning after Nando! Ti notti vuoi Nando! Hai capito? Ah! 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 Mamma, mamma. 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 Mamma, mamma.